le verità nascoste del siciliano. Il siciliano parlato non solo affascina per la sua espressività, ma anche per essere detentore del vero. Quante volte ci imbattiamo a leggere toponimi di località siciliane di cui non sapevamo neanche dell'esistenza, eppure non ci chiediamo mai, o meglio, non siamo mai abbastanza curiosi di conoscere la derivazione di quei nomi, molti dei quali altro non sono che delle reinterpretazioni, paraetimologie o pseudoetimologie messe in atto per dare maggiore prestigio al luogo. Sono emblematici i casi di San Cipirello in provincia di Palermo e Castelluccio Legnoso in provincia di Caltanissetta. Il primo sembrerebbe un agiotoponimo, ma in realtà si riferisce a un santo inesistente, il cui nome deriva da Sancio Pirrello, proprietario del feudo dove nacque il paese. Si santificò il nome e quindi il luogo per questioni di prestigio, ma anche per l'accesa rivalità con la vicina San Giuseppe Iato. Il secondo invece è una reinterpretazione di Castelluzzu Lagnusu, così come detto in volgare. Lagnusu, in riferimento alla infertilità della terra, non piacque agli amministratori che lo tradussero in legnoso. Mister Bianco, località del Catanese, è una reinterpretazione della forma popolare Musteriancu, dalla radice francese moster, ossia monastero, quindi monastero bianco, ma Mister suonò certamente meglio di Mosteri. Un altro caso riguarda Corleone, nel palermitano, il cui nome non si rispecchia affatto nella forma dialettale Cunigliuni, che sembrerebbe significare grosso coniglio, ma altro non è che un rimaneggiamento dell'arabo Cuel John, ossia terra di John. Per i suoi abitanti e per gli abitanti dei paesi limitrofi è e rimane Cunigliuni. Tale termine, peraltro, ha una sua ufficialità sotto la dominazione aragonese e in spagnolo fu scritto con il lonno. A conferma di ciò, riporto un noto scioglilingua che recita «Ivi a Cunigliuni cugliennu cuttuni, ie vinia e cuttuni cuglia». L'italiano Corleone fu concesso a richiesta dei cittadini nel 1556. Un altro caso ancora riguarda un paesino del Catanese dal nome Lingua Glossa, che in origine si chiamò Lingua Grossa, così come viene regolarmente chiamato in siciliano e così come è riportato a lettere cubitali sul frontespizio del comune. Il nome Lingua Grossa fa riferimento con molta probabilità ad una grossa lingua di lava. Nel Settecento, per rendere il nome più nobile, si decise di tradurre grossa con glossa e il termine diventò tautologico perché lingua e glossa hanno lo stesso significato. Spostiamoci nuovamente in provincia di Palermo, per l'appunto a Isola delle Femmine, il cui nome non fa alcun riferimento alle tante e sprovvedute leggende lette e rilette che vogliono legare quest'isola a donne che lì venivano tenute prigioniere per la loro malvagità. Con l'isola le femmine non c'entrano affatto e il toponimo è un rimaneggiamento di Afim, isola di Afim, sultano arabo che ritroviamo anche in Calatafimi, castello di Afim, paesino in provincia di Trapani. In provincia di Messina vi è una località dal nome Rometta, che fu una potente colonia bizantina, ma sono due i modi con cui il paese viene chiamato in dialetto. Rimetta, dal greco erimata, e rametta, contaminato dall'arabo. Nessuno dei due termini è affine con Rometta, che si preferì nel XVI secolo come metafora di piccola Roma. Stessa cosa dicasi per Troina, piccola località in provincia di Messina che collima con il toponimo siciliano Traina, che deriva dal latino Tragena. Anche qui, per questioni di prestigio, si preferì Troina a Traina come metafora di piccola Troia.